Da Etera, il velo di Annika, tu sei il mio amore di Heinrich Nordbrandt. Tu sei il mio amore e la mia disperazione. Tu sei la mia follia e la mia saggezza. E sei tutti i luoghi in cui sono stato e che mi chiamano da tutti gli angoli del mondo. Tu sei queste righe cui devo limitarmi per non gridare.